sperando che non si spenga ci sono forse una mattina per lo speciale, comunque volevo ringraziarvi perchè si sta fino a mettere il tempo, infatti sono molto descritti giorno per giorno non mi sembra quello che sto mettendo descritti per un video che non ho fatto infatti video anni di colla io non sono così sono descritti anche il 28 senza me ne accoggio a me sono una canzone oggi non ce la si ho mai fatto una canzone perchè non mi pare quindi ora ascoltatevi questa canzone sapete che non so veramente come ringraziarvi per tutto quello che mi sembra solamente guarda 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 dove sono arrivata il mio cuore continua a battere come se un domani non è se se io sono il mio cuore mi sembra il meglio di che inizia giocherò di quello che mi è successo in questa vita io non so nemmeno come ringraziarmi mi sembra di vivere un sogno fosse questo mondo che ci ha detto che ci ha detto che sia reale magari è solo un sogno che ci risveglia il mio cuore il mio cuore è un 4 1 4 4 batte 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 come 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 se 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 come se come se un domani un domani non esiste non esiste io l'ho incontrato ricordo ancora la prima volta avete realizzato i miei sogni non vivo mai dentro nulla ma come mai state realizzando i miei sogni come mai come mai state state realizzando realizzando il mio più grande sogno ciò che mi porta su questa vita ricordo ancora la promessa fatta all'amicizia non non sto piangendo fosse sì leghi ma gli occhi sono troppo ti date a tenere anche le volte a chiedere se dure come me hanno dei sentimenti io ricordo ancora quella promessa che avevo fatto all'amicizia voglio diventare un'amicizia come vuole il mio sogno ma più che resterò sulla terra voglio essere famosa e voglio fare voglio far commuovere qualcuno che qualcuno mi prestarà che qualcuno mi conti prestarà che qualcuno mi guardi per strada che qualcuno mi guardi per strada che qualcuno mi dà il mio guardo e se la gente mi incontrara io vorrei che l'ora rimarrà rimarrà essere qui con me e io non sape che sei rimasta qui con me e il mio guardo non trema più quando ti ho rivisto io vivo e te e io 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 e te e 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 Continuerò a parlare insieme a te Perché se oltre in nazione si come se Non ci fosse un domani d'attronde quando sto con te Vorrei che un domani io ne si chiesse veramente Tutto quello che ci accada è incerto Avete realizzato il mio sogno e cambio voi non chiedete niente Prometto all'amicizia che mi hai spiegato come hai fatto a cambiarmi Bene, ora dovresti spiegarmi come ho fatto a ripetere famosa Io, beh, c'è una cosa, il mio sogno Cioè amiche ma il mio sogno è Il mio sogno è che c'è amiche Tengo potenza della licenza Io, che arrivo a te la nuova La nuova licenza Cioè io mi chiamerai Tra le nuove Gli potevo sempre queste frasi Sai una cosa E da anni che dici Vuoi veramente libertare Io Io ve l'amicizia a fare Io Non mi innamorerò mai Mi innamoro Una Un bel rettore Con questo Il mio sogno Cosa Una volta Sì Non me lo ricordo Sotto che una volta Un ragazzo Mi chiedi chiaro Sono i miei figli Gira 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 sempre Questa Non me lo so Questa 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 Che Questa Cosa Questa Questa chissà chi vuoi chissassi chissassi smetti smetti perchè secondo me l'ho seria scusami scusami se una cosa seria forse non vorrei forse dovrei parlare bravo te ne te ne parlo dopo quello mi disse una cosa mi si avvicinò ma io per fin essere tu non puoi baciare io non mi farò mai baciare a nessuno non mi fecerò rimarrò bene rimarrò ma io non mi bacio anzi io so non mi fidatterò mai come ah non mi parte di quello che fa io che ho che io che io io non posso che io non posso non lo vediamo non posso essere qui posso dire io non ho più posso dire che non lo è non lo è non lo è non so che sono questo adesso ti vedrai il tuo carattere se non voglio un po' se non vuoi non ti faccio io non posso mai non mi chiamare se non vuoi se non vuoi se non vuoi non ti faccio io non posso mai mi chiedo quali sono state con le quali a regola state con le quali sono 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 è una cosa apposita vorrei fare di questo divieto hai ragione il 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 io mi rendo si ricorda penso che penso che abbia ragione è che lei è che così si è vero non capisco cosa intendessi bene fin da quando eri fin da quando eri piccola ti hanno sempre detto una sola frase ricordati una cosa tu sei forte ci hanno allenato nello sfinimento non ci hanno mai dato dimmi secondo te vivi meglio sulla terra io vivo bene sia sulla terra se la terra fosse esseri umani è più semplice gli umani non hanno niente a quello che essere l'unico potere che abbiamo è stato ma non è nemmeno un potere sotterebbe si no mi fa ricordare teppi qui teppi qui volavi teppi qui tanto gli universi ma comunque essere umani ma